La società corrotta c'è inesperanza e ridotta, non lo vogliono dire, devo farci soffrire che cosa devo fare. La società corrotta è tutto rotto, anche solo rotto e non lo so più, la società corrotta, non lo voglio sapere che chi è? Mi chiedeva, mi chiedeva qualcosa, tutto fatto, ma non lo voglio sapere. E non lo so, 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 non lo so. Non lo so, non lo so.